Seconda Pietro, capitolo 2. Falsi profeti e falsi mastri. Una volta, mezzo a tutto il popolo di Dio, ci furono pure profeti che non ricevevano la verità, e chi sti mastri favano, ci saranno pure mo mezzo a voi. Chi sti cercheranno e fa spandere in coppa a terra a resia assai terribile, e si metteranno pure contro il Signore che l'ha salvato. Ma vi posso assicurare che tutti questi saranno buttati assai ampresso in uno scadascio. Parecchie persone staranno pure a sentire e si metteranno pure a campare, come allora, rinda una vita chi ne fedenzia e chi ne schifezza. Per mezzo a loro, a fede rinda a Dio sarà pure smordiata. Per bramare e farenare, imbruglieranno con parole chi ne fa vazzaria, ma il castigo che tutti questi masti favazza sta già preparato. E o scadascio non triggerà a lungo e sarà con quello a loro. E lezioni l'ho passate. Dio non ha lasciato senza castigare tutti gli angeli che avevano fatto il peccato. L'ha buttato invece subito in un zuffone, chi ne scurore ai casariavola. E te ne inserrato là dentro, zino giorno del giudizio. In la stessa maniera, Dio non ha lasciato senza castigo tutto chi il mondo è passato, chi ne uomini infame. Ha mandato danno, ora luvi per zuffonare, ancora la faccia della terra. Ha salvato invece Noè e a 17 persone che stavano insieme con esse e facette imparare all'altro come si campa, se uno vuole essere nome giusto. Dio ha condannato che le città di Sodoma e Gomorra e facette zuffare con fuoco e facette ridurre un po' che cenere e così ha voluto lasciare l'esempio per tutti quelli che rinda all'Abani se sarrene mise pure loro a campare rinda la vita chi ne infamità. Dio invece salvai Lot perché era nome giusto e addolorata per la vita chi ne schifezze che facevano chi li fatienti che campavano insieme con esse rinda a quella città. Chi st'uomo giusto alloggiava in mezzo a loro e vedeva tutte quelle fatenzie e sentiva tutto quello che loro facevano e ricevevano. Ogni giorno che passava erano dormiendo e usciando per l'anima soia. A così giusto, vedere che la vita a loro chi ne scandalo e chi ne infamità. O Signore per questo è capace di liberare in dei guai tutti quelli che vanno bene e è capace di ne arrasare a esse tutte infame per castigare il giorno del giudizio. Isse castigherà sempre tutti quelli che vanno a presa a tutte le smanie, più schifosa la carne e smerdena pure il Signore. O castigo futuro. Mo, tutti questi masti favazzi sono diventati smargiassi e chi ne audanza, non si viene a paura manco in surdare gli spiriti che stanno in mondo. Tutto l'angelo invece che sono assai più forti e potenti loro, non portano innanzi a Dio accuse in surdo contro loro. Tutta questa gente si comportano come bestie che non tengono un po' che cervello in capo e che sono state create solo per essere afferrate e accise. Tutti questi astemmono quelli che non conoscono e vi posso assicurare che moriranno come bestie e così avranno un castigo come compensa e tutta la vita loro chi ne infamità. Apprezza a loro è come a chi lo piacere che dura solo un giorno, quando fanno festa insieme con voi e spocconene e tutto imbroglia loro. La presenza a loro è solo un scuore e uno sbravogno perché fanno scandalizzare tutta la gente. Tengono l'occhio loro sempre chi ne smani, assai infame e non sono mai saggi di fare peccati. Fanno carina una strilla persone che non tengono la costanza e il cuore loro è sempre chi ne tossiche perché pensano solo a chiattare assai denaro. La maledizione di Dio sta in cuore a loro perché hanno lasciato che la via maestra era ritta e sono sbiati rinda a tanti viarelle storte. So aiuta a presa a chi l'esempio, il profeta Balaam. O figlio Bosor, che ha letto guadagnare nara, facendo infamità, ma poi fu pure cangriato perché l'infamità soia. Proprio tra la ciuccia soia che si mettette a parlare. E questa cosa facette in fiede che lo progetto insensato che teneva in capo questo profeta. Tutti questi mastafavati sono come una fontanella senza acqua, come un nuvolo che viene buttato in una tempesta. Dio ha preparato per loro oscurore più nero che può esistere. Fanno parlare di chi ne va cantaria e poi servono le smanie più schifose loro, per tirare in una strilla, quella che poche sono rasate in una vita chi ne sgarra. Promettono libertà, ma vi posso assicurare che loro stesse sono incatenate a tutta la bellezza loro, perché ognuno è incatenata a tutte quelle che l'hanno abbangiute. Ci stanno certi che sono rasate tutte quelle cose abbeziate al mondo quando hanno conosciuto Gesù Cristo, che è il Signore nostro e il Salvatore nostro. Si pochi se la saranno ancora afferrare e accavallare a tutte quelle cose abbeziate, la situazione loro diventerà assai peggio che le prime. Per loro sarebbe stata assai meglio
se non avessero mai conosciuto che la via è buona, più tosta che roppa che l'hanno conosciuta, e poi hanno avuto da irina a quello comandamento santo che hanno avuto. Se è compito per loro che lo proprio proverbio, o cane torna sempre addosso a tutto quello che sta fumicata, e una porcella lavata torna sempre nata volta a sembrucenà, rinda zuzzimma.